Volia, volia e chiudo così con l'umeturno, da una bella serata di primavera, non tale gusto come sembra forno, ma anche il genaro, che lo freddo un pera. Volia e chiudo con un bello sonno, che la testa sopra a tenere i cuscini, e mi risveglio dopo qualche giorno, da un mondo esterno nato senza fini, con valdonati in acqua chiara, con boschi carregati e rosa e sciuri, onde non ha umbrelli a punta amara, e vanno insieme le ore e mesure, onde l'uomo non carrega e lo spara, e si in denocchia e perdo lo signore.